Arriva di colpo il primo strazio allo stomaco, fluorescente simonia blasfema, come il vento che in un sol schiaffo annuncia la tempesta e poi trattiene il fiato e fisso resta. Quindi tutto tace ed io mi porto innanzi alla memoria i nomi dati alla materia oscura che vive dentro d'ognuno e faccio mi Adamo in questo giardino nero che si procede. Sussurro, pulichezia, dissenteria, catarressi. Aggiungo più forte mentre lo monta al pelo per lo brivido che mi suda mi silizza sulla schiena nuda. Cacailuola, coprorrea, egestione, proluvie d'albo, scatacrasia, squaccherella, scorrenza delle minuge. Principia sempre un po' vergognosetta. Parlo della diarrea, quella che i corpi duri spetra e l'uomo, ancora più ardito e formidabile, riduce a buccia stema. Ma non saranno tutte ste cazze le pasticchette che le dà? C'entra. Quelle me le dà per farmi stare tranquilla. Ah, beh, se ci credi tu, allora contenti tutti. Sono ancora immerso nelle chiare acque che già però queste ribollono di turbini reggenti e di tremoto. La cagione a scusa ritenta l'incantamento tremendo e corre senza temenza l'avventura di disegnar travi di fuoco marrone sulla chiarità di quell'avagro ancora santo. Toglie il freno alla sua ira e scote lo ferro all'intestino enfio e minaccia col suo fragore intenso il silenzio dolce della luna, tanto che l'aere si fa rugginoso e denso di putredine che abbruta e perde la ragione delle genti. Ogni rumore fiato ripegge e figlia ed è il suo latte guasto allo seguente che più potente s'avanza in mare. Risurgo tosto dal pelago chiuso in pria che si immondi, ma una sola mano per dolor mi morsi e ancora ferve quel marmo d'acqua per i colpi avuti dallo scalpello di quel vento insano che non asola ma mubbia e agguaglia il fortunale. Gibuto e un usto rugiadoso cammino e in mezzo il pavimento e vesto l'aria di criniere ruggenti d'afflati velenosi che un accendino potrebbe cangiar di lampo in una torta vampa rutilante. Promesse attoscate di quel regno amaro che va portando in ventre. Vedovo del mondo, coi muscoli contratti e il viso preso in una smorfia aspra, procedo fino alla tazza tra i miei miasmi in una processione lenta, fedele alla fiamma di questo cimitero e della furia che si lamenta e non si tace e mi rammenta quanto è vero che a chi più sa più spiace. Passo, seguo il passo lentamente con grazia signorile e attenta al garbo proprio all'elegante dama che ha avuto raffinata educazione. Giungo alla seduta, la meta più agognata, e inerme mi cedo tutto per dar vita al più mostruoso fiore delle forme. Chi non sia si spermentato in questo agone triste non può saper di così oparli. Quanto disgusto e sì profondo e nausea e repulsione ed ogni sostanza viva accompagni e guidi lo corpo scosso da quel tremore delle fibre più riposte. Mi alzo dal cuscino e tiro lo sciacquone ed il pensiero mi torna alla moglie del presidente. Quella è la sparita di gesso. Proprio lei. Immagino allora che qui tutto davvero si scomponga, tutto mi giri intorno e non sia solo la vertigine, il buio è macchiato da lampi dorati di luce, quasi che io sia al centro d'un turbine marino e veda fuori dalla colonna d'acqua incandescente guizzare i pesci e scorrere altri mondi. Chiudo gli occhi per non cadere e sbando fino a poggiare su qualcosa di saldo. Respiro e con lentezza cauta riapro le palpebre. Mi accorgo così d'aver trovato sostegno in una cosa strana. La mia mano è posata su una delle sei zampe di una creatura che somiglia più d'ogni altra cosa ad una formica. Grande come un alano, muove la sua lingua glutinosa e... Buongiorno, dice prima che io le parli. Sta a sentino, stronzo. Queste sono le pasticchette della psichiatra. Non va meglio. Sì. Sì, è passato. Tutto a posto. Ma perché ce l'hai tanto con sta pazziata? Non è che ce l'ho con lei. È che, secondo me, lei te vuole controllare. Ma come fa una psichiatra a controllare nonno? Non sarebbe la prima volta. Mamma, hai fatto ricordare davvero la prima volta che è venuta qui da me a casa e che si è fatta il bagno? Proprio dentro sta vasca, tu ricordi?